L'odore dell'estate, la fatica delle salite Si è aperto con l'energia di Checco Silvestre e dei suoi moda l'appuntamento con il Bassano Music Park, la nuova rassegna musicale pensata per animare l'estate bassanese e trasformare il verde di Parco Ragazzi del 99 in un'arena per spettacoli. Un viaggio in vent'anni di musica, quello vissuto ieri, attraverso decenni di carriera di una band che ha saputo conquistare il cuore del pubblico e che ieri dal palco ha confessato il suo amore per la terra veneta. Che bel posto, che meraviglia, che meravigliosa accoglienza, e devo dire veramente che la semplicità, la semplicità di questa terra mi somiglia molto, e quindi sono veramente molto felice di essere qui. I moda hanno fatto cantare e ballare gli spettatori per oltre due ore e mezza di concerto, accompagnati dalle note di un'orchestra. Il nostro primo concerto assieme, e ne valeva la pena. E com'è Checco, com'è stato Checco stasera? Fantastico, bellissimo. Innamorati di Checco. Forza Checco! Oggi nuova tappa del Bassano Music Park, che si prepara a vivere due serate ad ingresso gratuito. Stasera DJ set di Luciano Gaggia e tributo ai Coldplay con il live play. Domani la mitica nottata anni 90 di 90 Wonderland. Come and say! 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 Come and say!